Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Cato, aspetta Romani. E' bravo più tu, giocare il tappalello. Ma che ci dobbiamo fare nei collegi? Niente, aiutarli a tenere i socialisti lontano dalle terre di certi amici suoi. Ma te la fece vedere la pistola? E che c'è pure la pistola? La pistola non è per giocare, serve per lavorare. Allora, Bino, tu ci stai? Per me va bene, tanto da quel condotto di meno. Al mulino non ci possiamo tornare più. Tu, Calotto. Ci è? E tu? Io? Cosa? Tu, che fai? Non lo so. Vuoi restare a fare il vidano per tutta la vita? Ma se ci danno da guardare le terre dei padroni, alla fine non è che cosa ci cambia? Cambia. Cambia che io il culo su quel muro non ce lo metto più. Anzi, sai che ti dico? Fiatelo tu il mio muro. Te lo regalo. は? Tempo. No, c'è nessuna banda ira. Gcheckys. 안 stym! E cos'è? I vosso. I vosso sono? I vosso. Onde viena? E cos'è? Mandalone, non vedete mai? Chi siamo? Io sono 9-9. Canciatevi. Deve essere solo 50. Viaggio. Bindo. Calogero. E tutto. Non me la puntare mai a pistola. Avanti se sta male, chiusciti Oggi siamo qui perché queste terre non sono solo dei paroni Ognuno di voi ha il diritto alla terra su cui lavora A pascolarci le bestie, a seminarci il frumento Dovete capire gente che questa è la vostra terra La terra dove ogni giorno lavorate, dove ogni giorno sudate Mattina e sera, giorno dopo giorno, anno dopo anno Così come i vostri figli hanno diritto ad un paio di scarpe, ai libri per andare a scuola Hanno bisogno dell'istruzione Perché ogni uomo qui a Corleone possa veramente e finalmente sentirsi libero Libero dai sopprusi, libero dalla misera Libero da tutto Libero pure dagli spiriti La terra si sta male, non è un paio che si studia La terra si sta male, non è un paio di pulire A non è un paio di sciaglietto La terra si sta male, non è un paio di salio Niente, ha terrato un barone Mendolia, eh? Sterpe, pascoli, pesciazzi sono. Là non ci riesce manco un carro. Del barone Mendolia, con rispetto parlato, io me le fotto. Alla prossima volta queste cafoni le ritroverò pure nel feudo del sciasatto. E quella è la mia campagna. E nella vostra campagna, Rizzotta non ci metterà a piede? Bravo. Niente modo,iamo niente.